La Nebros firma ripresa nella settima giornata di eccellenza, batte la capolista Modica alla quale infligge il primo KO del campionato e centra così la quarta vittoria di fila in casa su altrettante gare giocate. La squadra di Palmeri, che davanti ai propri tifosi non ha ancora subito gol, ci prova dopo 14 minuti con Sciotto, la cui zuccata trova la parata di Pontet. Il Modica non sta a guardare ed è prima Maimone a cogliere il palo esterno direttamente dalla bandierina e poi Ido Iaga, ben servito in aria da Belluso, spara alto sulla traversa. Ma la Nebros torna a spingere dopo la conclusione dalla distanza di buon tempo che si perde larga non di molto. I locali sbloccano la sfida al minuto 28 quando il direttore di gara concede calcio di rigore su Travaglia toccato da Mollica. Dal dischetto Scolaro non sbaglia, facendo così Nebros 1, Modica 0 e per Scolaro è la prima rete in campionato. Il Modica però avrebbe al 41esimo la chance per il pareggio. Ido Iaga però spara fuori da posizione vantaggiosa. Nella ripresa è la squadra di Pasquale Ferrara a cercare con forza la rete del pareggio. I rossoblù ci provano infatti a più riprese, al 55esimo con Arquin che di testa manda di poco sul fondo, 2 minuti dopo con Ido Iaga la cui punizione sfiora di poco il palo, quindi al 65esimo Belluso con una girata sotto porta chiama Mittica alla parata e con l'estremo di casa che si fa trovare pronto anche sul corner del solito Maimone al 73esimo. Nonostante la pressione costante operata dagli ospiti, la Nebros prova a venire fuori dal guscio e lo fa al minuto 76 con una conclusione da fuori che non crea particolari problemi a Pontet. Poi però il Modica torna a spingere alla disperata ricerca del pareggio e pur tenendo alta la pressione i rossoblù, che vengono anche fermati più volte in fuorigioco, non riescono a raddrizzare la sfida che si chiude di fatto con la vittoria e la festa della Nebros, che centra così la quarta vittoria in campionato, sale in classifica, quota 12 punti e aggancia al quinto posto l'Immesi Atletico Catania, mentre il Modica, che perde anche il primato adesso appannaggio del Milazzo, rimane fermo a 18 e scivola in seconda posizione.